Montà d'Alba, piccolo gioiello incastonato tra vigneti e boschi del Roero. Tappa obbligata per una gita fuoriporta che offre, oltre al suo centro storico, passeggiate lungo sentieri naturalistici, la quiete del santuario dei piloni, le piscine, le attività commerciali lungo la via centrale e i suoi mercati del giovedì e della domenica mattina. Lasciatevi conquistare dal gusto inconfondibile del suo vino, dei tartufi e del miele. Montà, molto più di un paese.